un bocca al lupo un po' un po' un po' un po' un po' hai tutto il mio rispetto ahahah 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 si, grande Fabio vai concentrato Grazie. Amore. Che la merda. Grande Fabri. Ha battuto lì. No, Fab. Dai Fabri. Quello vuoi crescere infatti? Un arabo. È un arabo. È un arabo. È un arabo. È un arabo. Due pali. Dai, lì. Dai lì. Oh, bravo! Bravo Bode! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!